Ma buonasera, buonasera amici a casa, buon martedì, diretta, sì, 348 80 40 254, il numero per i vostri messaggi, le vostre richieste, le vostre fotografie, i vostri saluti a me per quanto riguarda il primo tempo, secondo tempo qui prontissimo Amedeo Grillo che ci ha preparato una scaletta molto napoletana questa sera, ma bellissima, anche perché se non canto napoletano quando c'è lui, quando canto, ma il primo tempo ormai è consuetudine, lo passiamo insieme, io e voi. Come state? Avete passato un buon weekend? Sì, lo so, ieri sera non siamo stati in diretta, ma ringraziamo ancora tutta Somma Riva Bosco per la grande disponibilità e la grande simpatia che hanno messo nei nostri confronti. Adesso voglio iniziare questa settimana, ma proprio subito, anzi subitissimo, con le vostre richieste. Allora, innanzitutto buon lavoro Paolo, mi fai vedere la prima richiesta di questa sera, che in realtà non è proprio una richiesta, ma è un grandissimo messaggio d'amore. E quindi, 10 anni sono già passati, mi sembra ieri che ci siamo sposati, non rimpiango nessun giorno insieme a te, perché sei tutto per me. Con amore, buon anniversario Beppe, con amore tua per sempre Milli. Dedicare qualsiasi canzone che parla d'amore da Milli a Beppe. Canzoni che parlano d'amore ce ne sono un'infinità. E allora sono andato a prenderne una del 1983, perché secondo me amare vuol dire rincorrere un sogno. Amare vuol dire a fare anche delle rinunce, avere del coraggio, il coraggio nella vita a volte di lasciare tutto, lasciare una carriera promettente, lasciare degli amici, lasciare una vita facile. Amare vuol dire anche questo. E voglio raccontarvi proprio di questa donna cannone. Lei era la star di quel circo, ma ai tempi nel circo non ci si poteva innamorare al di fuori del circo. Lei si innamora di uno spettatore e per rincorrere l'amore lascia il circo e insegue proprio il suo sogno. Ma per fare bene questa canzone, Paolo, io avrei bisogno di entrare dentro ad un circo. Ci pensi tu, vero? Butterò questo mio enorme cuore tra le stelle, un giorno giuro che lo farò. E oltre l'azzurro della tenda, nell'azzurro io volerò. Quando la donna cannone d'oro ed argento diventerà, senza passare per la stazione, l'ultimo treno prenderà. Faccia ai maligni e ai superbi il mio nome scintillerà. Dalle porte della notte il giorno si bloccherà. Un applauso del pubblico pagante lo sottolineerà. E dalla bocca del cannone una canzone suonerà. Mani amore, per le mani ti prenderò e senza dire parole nel mio cuore ti porterò e non avrò paura se non sarò bella come dici tu, ma voleremo in cielo in carne ed ossa, non torneremo più. Senza fame, senza sete,
senza ali e senza rete voleremo via. Così la donna cannone, quell'enorme mistero volò, tutta sola verso un cielo nero nero si incamminò. Tutti chiusero gli occhi nell'attimo esatto in cui sparì, altri giurarono e spergiurarono che non erano mai stati lì, mai stati lì. E con le mani amore, con le mani ti prenderò, e senza dire parole nel mio cuore ti porterò, e non avrò paura se non sarò bella come vuoi tu, ma voleremo in cielo in carne ed ossa, non torneremo più. E senza fame, senza sete, e senza ali e senza rete voleremo via. Dedicatissima a Milly e Beppe, 10 anni insieme. Fate come loro, scrivete le vostre richieste al 34880 40 254. Sono le 20:09, puntuali, precisi. Noi andiamo a leggere, mio caro Paolino, miei cari amici a casa. Questa sera va così. La seconda richiesta di questa sera qui. Vai Paolo, subito così. E poi dite che non ve le faccio, mi raccomando. Oi là là, faccio un po' il Pippo Baudo, scoperto io, ho scoperto. Ciao, sono Brigida da, ecco, Onlux. No, ho pensare che ho telefonato al sindaco e ho detto ma come si pronuncia questa la città? Me l'ha detto e l'ho dimenticato. Comunque da Onlux, vabbè, posso ascoltare Luna. Amedeo è qua che ride. Come si pronuncia secondo te? Come si pronuncia? Non lo sa anche lui. Beh, comunque posso ascoltare Luna di Gianni Togni. Grazie, buona serata, altro capolavoro della musica. Gianni Togni si ritrova nella metropolitana di Milano ad ascoltare un barbone che tira delle frasi a caso, urlando non la parola Luna, ma la parola Anna. Quindi tutto, guardo il mondo da un oblò, mi annoio un po', passo le notti dentro il metro. E questo barbone continua a parlare. Gianni Togni passa lì col taccuino, un giorno, 2, 3, scrive il testo di Luna. Solo che il barbone diceva Anna. E Gianni Togni aveva già una canzone del nome Luna, ha stravolto tutto, di 2 pezzi ne ha fatto uno solo, è venuto fuori un capolavoro. Vediamo un po' se il mio manager Ulx, oh, grazie. Ecco, vedi, sono Brigida da Ulx. Adesso l'ho imparato. Sì, mi ha fatto lo spelling. Grazie Giuliano, ti vogliamo tanto bene, lo so, lo sai. Dai, andiamo a cantare questo brano. Luna, Gianni Togni. Bravo Paolo, così mi piaci, ecco la metro. Mondo da un oblò, mi annoio un po', passo le notti a camminare dentro un metro, sembra uscito da un romanzo giallo, ma cambierò, sì cambierò, gettano arance da un balcone, così non va, tiro 2 calci ad un pallone e poi chissà, non sono ancora diventato matto, qualcosa farò, ma adesso no. Luna, non mostri solamente la tua parte migliore, stai benissimo da sola, sai cos'è?
Bellissimo, bellissimo, Luna! Che poi Amedeo stavo pensando, no? Pensa se quel barbone avesse chiesto i diritti della SIAE. A quest'ora non sarebbe di sicuro più un barbone, eh? Mamma mia, la SIAE di un testo così, ragazzi, lo cantiamo tutti da tanto tempo. Adesso il prossimo brano, ormai lo sapete, se non canto almeno una volta Toto Cutugno in settimana non sono contento, e sono andato a cercare un brano veramente bello. Il titolo è Quando una donna se ne va, e credo che tutti noi maschietti abbiamo vissuto questa canzone, a meno che non ci sia uno che è mai stato lasciato in vita sua, ma cioè 9 su 10 prima o poi questa storia è successa, e vi invito proprio ad ascoltare uno dei testi più belli e più romantici che ha scritto Toto. Se una donna se ne va. Però devo bere, un momento. Mica avete fretta, no? Siamo insieme fino alle 21, sono le 20:15. Chiedo scusa. Anche perché Luna ha 100.000 parole in 4 minuti e quindi stanca un po'. Eccola qui. Se una donna se ne va. Se una donna se ne va, non torna indietro quasi mai. Se la ferisci veramente nell'orgoglio e nella mente, se una donna se ne va, che casino per chi ama ancora, è sempre uno solo che ci lascia al cuore, mentre l'altro ha già forse un nuovo amore. Com'è difficile restare soli quando un attimo sembra un'eternità. Com'è difficile uscirne fuori, la sua immagine è sempre dentro te e non ti lascia mai. Se un amore se ne va, che disastro per chi ama ancora, far finta di star bene mentre scoppia il cuore, forse l'altro ha già un nuovo amore. Com'è difficile restare soli quando un attimo sembra un'eternità. Com'è difficile uscirne fuori, la sua immagine è sempre dentro te
E adesso Nomadi. Tutto a posto, tutto a posto. Le mie gambe oramai sono stanche, vorrei dare un po' di sonno agli occhi miei. Scende l'oscurità, c'è una casa più in là, il mio viaggio adesso finirà. E per lei io vedo quella ferrovia e fra i sassi la mia via, nel passato e nel presente corre già, e vanno indietro gli anni miei e si fermano con lei, e la mente mia non ha lasciato mai. Tutto a posto lo so, è tutto a posto perché quello che lasciai ancora c'è. Le colline più in là e la strada che va, so che fino a lei mi porterà. Sono arrivato, la notte azzurra intorno a me, luglio fra quei rami e il profumo dell'estate ancora c'è, e qualche passo ancora e poi so che mi preparerà una cena calda e il fuoco accenderà. Siete pronti insieme a me, dai, tutti? Che bello sfondo, Paolo, grazie. C'è il silenzio tra noi, guardo negli occhi tuoi e capisco la mia ingenuità. Tutto a posto lo so, tutto a posto perché tutto è come quando me ne andai, tranne lei, ma è tutto a posto oramai, anche se ho capito che il mio posto nel suo mondo più non c'è, ma è tutto a posto oramai, anche se ho capito che il mio posto nel suo mondo più non c'è. 20 e 23, siamo già in ritardo. Manco siamo partiti sta settimana, siamo già in ritardo. Pubblicità, poi Amedeo Agrillo qui per voi. Mi raccomando, scrivete. Bravo Nino! No, pubblicità. Non toccate il telecomando, che se vi vedo. Non dovete toccare il telecomando, lo dice anche il gufo. E se lo dice il gufo. Pubblicità. Ma che serata, sono in compagnia, quando ho bevuto senza te. Mi lascio dietro la musica che c'è, ho bisogno di sentire te, però so che tu non t'arrabbi più, come mi hai fatto già prima con me. Poi se ti richiamo anche che ho voglia di te che mi conosci e sai che amore per te. Dimmi solo se vuoi, io ci sono stanotte, ogni notte tu
corradute. Adesso le mie labbra sanno solo di te. Un gusto dolce amaro tra rossetto e caffè. Sei la mia gelosia, sei passione, dolore e follia. Guarda che luna, prima di andare via, vorrei vederti ancora mia. Un altro bacio, una sigaretta e te. Sembra quasi di fumare il tuo profumo. Tu sei molto di più, solo tu e niente di più. E di me la camora per me. E poi se ti richiamo è perché ho voglia di te che mi conosci, sai che amore per te. Dimmi solo se vuoi, io ci sono stanotte, ogni notte. Tu chiamai corradute. Adesso le mie labbra sanno solo di te. È un gusto dolce amaro tra rossetto e caffè. Sei la mia gelosia, sei passione, dolore e follia. E adesso le mie labbra sanno solo di te. È un gusto dolce amaro tra rossetto e caffè. Sei la mia gelosia, sei passione, dolore e follia. Amedeo Grillo, passione Buonasera per a la tutti, ciao Enrico. passione per la musica, tanta follia stare qua ormai con me oltre 2 anni, tanta altrettanta, perché solo pazzi vogliamo qua È dentro. proprio una follia sopportare. E soprattutto una follia sopportare per il Rettino. Ciao Amedeo, complimenti Ciao, che ciao, sei molto grazie. elegante stasera, Ma- mi fa piacere. L'eleganza a me è una cosa che ci tengo molto qui in casa Peretti. Bravo. Non ho potuto pettinarmi, però insomma, Però hai fatto crescere la barbetta, puoi pettinarti a barbetta. ho già voglia di farlo. Guarda che stai bene, secondo me stai bene. Poi ci avviciniamo al Natale, quindi ci sta. Ciao Amedeo, benvenuto anche a te. Grazie Mi a te raccomando, tanto. amici, 348 80 40 254. Adesso i messaggi per salutare, fare delle richieste al nostro Amedeo. Ho una richiesta da farti io, però. Sì, dimmi. Perché c'è un brano che tutto il weekend che provo a farlo da solo, ma non mi viene. Non te vedi, Non ci sta. non ci sta. Non c'è sta voce, No, non c'è no. sta tonalità, è troppo, come si dice alta in napoletano? È Avatar. È troppo avatar. È Avatar. È troppo avatar. È alta. È troppo alta. Quindi facciamo una cosa. Me lo concedi? Sì. Io faccio la parte bassa e poi quando spara su, arrivi tu. No, resta qui. Arrivi tu e spari dai. deciso. È un brano bellissimo, famosissimo di Gigi D'Alessio. Una magica storia. D'amore. Bravo. Sembri quasi caduta dal bianco telone di un cinema. Onda noto giornale che parla di pubblicità. Io per starti vicino ho dovuto cambiare pellicola. Ma ti arrabbi dicendo che sono il tuo tipo a metà. È una magica storia d'amore con te. Con gli occhiali da sole dai vedi un po' fotocromatici e il vestito che fascia quel fisico quasi da star. La bellezza ti fa diventare ogni tanto antipatica. Sarà l'aria da diva che in fondo sta bene anche a me. È una magica storia d'amore con te. Male, mi fai male. Tu mi stracci come fosse un giornale senza pagina a colore. Non mi vuoi
i pallini mi hai messo. I pallini mi hai messo. Mannaggia. Vabbè, dai. Va bene, anche perché la regia è arrivata tardi, quindi era un po' difficile questa sera creare degli effetti bellissimi dietro. Devo dire che il circo è stato molto bello. Va bene, dico comunque Grazie. sicuramente è tosta questa cosa. No, beh, però bella, però male, non mi fa vedere. Non mi fa vedere quante brutta vita senza te. Te. Beh, fantastico. Entro cosa? Dove entri? Ti mando in diretta dove? Cosa è? Ah, entri. No, resta lì tranquillo che non ti ho chiesto niente. Però adesso andiamo da Gigi D'Alessio a Nino D'Angelo. Anche perché questi autori qua o le faccio quando c'è Amedeo o quando le faccio, perché arriva Chiara. La prima mattina per fare ginnastica, ad alta voce lo stereo, ti piace la musica e ti fai sempre più bello ogni giorno che passa tu. Ti metti scarpe con tacco per crescere in fretta 1 centimetro in più. Ti innamoro quasi tutte le giorni, parla solo la notte in te suona e ti piace solo l'uomo grande e Chiara. Rinda casa tua stessa guerra, mandi a quel paese i tuoi fratelli e tua madre ti difende sempre Chiara. Vince sempre tu. Nino D'Angelo. A volte sembra incantabile, a volte un po' stupida. Non mi fa niente da casa se non c'è sta musica. E quando scende la sera e sai che ti aspetta lui, ti metti la gonna più corta perché un po' geloso ti piace di più. Ti innamoro quasi tutte le giorni, parla solo la notte di te suona e ti piace solo l'uomo grande Chiara. Rinda casa tua stessa guerra, mandi a quel paese i tuoi fratelli e tua madre ti difende sempre Chiara. Chiara sei cresciuta troppo in fretta, colpa del tuo amore a prima vista, se non hai trovato l'uomo giusto ancora. Chiara ti ricordo piccolina, Chiara che cantava per le scale, Chiara con le dita dentro il naso, Chiara che sognava d'occhi aperti, Chiara che credeva nei fumetti, Chiara che fumava di nascosto, Chiara innamorata sei diversa, te la prendi sempre con te stessa, Chiara se sapessi quanto t'amo Chiara. Allora Amedeo, adesso vorrei fare una cosa che non ho ancora fatto. Allora, visto che ci sono tanti amici napoletani che seguono soprattutto quando ci sei tu in casa Peretti, fai un lancio pubblicitario strettamente in dialetto napoletano. Ok? E io cercherò di tradurlo, mi raccomando, cioè, prendila pure anche larga, cioè, non cambiate canale, non alzatevi dal divano, cioè, vai. Ok, voglio mi raccomando, se rimanete là, adesso rimane la pubblicità, poi ci rimane a poco, ok? Allora, o ragazzi, ripeti, mi raccomando, l'ho capito. Mi raccomando, l'ho capito. Voglio, non mi ho muovato, che ragazzi, state dove state. E parla al microfono, se no non ti sento. Ragazzi, non vi muovete da dove state. No, ma l'italiano lo so, l'italiano lo so, il napoletano che non lo so. Ripeti il napoletano. Ripeti la pubblicità, 2 minuti la pubblicità e poi un'altra volta. Sono 3 minuti. 3 minuti. Pubblicità. Una Q. Salute. Eccoci qua, tornati per questo terzo tempo. Ti va se andiamo a leggere un'altra richiesta arrivata l'altra settimana? Vai Paolo. Vai, vediamo un po'. Allora, vediamo un po' se Paolo mi manda in onda la richiesta. Proprio qui, dietro nel muro magico. Ciao Enrico.
il colore della tua giacca stasera granata, il colore della capolista, questo è arrivato già l'altra settimana perché Quando era? quando era la capolista il toro, ma però è comunque lì è quarta, terza, quarta, cioè è lì, guarda che non è mica male, ce ne stanno di più giù. Ciao Enrico, il colore della capolista, ok, mandiamo la richiesta, mi potresti mettere Angelo di Renga, un abbraccio grande Stefano, Gabriele e Milli. Come on Amedeo, come on, let's go Amedeo, e adesso bam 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 arriva Angelo di Renga, vai. Notte fonda, senza luna, è un silenzio che mi consuma. Il tempo passa in fretta e tutto se ne va, preda degli eventi e dell'età. Ma questa paura per te non passa mai. Angelo, prenditi cura di lei. Lei non sa vedere al di là di quello che dà e l'ingenuità. È parte di lei che parte di me. Cosa resta del dolore e di preghiere se Dio non vuole? Parole vane al vento, ti accorgi in un momento e siamo soli e questa la realtà. Ed una paura che non passa mai. Angelo, prenditi cura di lei. Lei non sa vedere al di là di quello che dà, e tutto il dolore che grida da un mondo diventa un rumore che scava profondo nel silenzio di una lacrima. Amedeo, Grillo, Angelo. Lei non sa vedere al di là di quello che dà e l'ingenuità è parte di lei che è parte di me. Grazie, La Amedeo. posso dire che è venuta bene. Ah, beh, tu lo dici, devo dire No, loro. io- Lo dico- per- io per loro. questo te lo posso Paolo. dire. bravo Amedeo, bravo. Guarda, ti sei meritato di andare a leggere il primo messaggio di questa sera qui. Vai regia. Va bene. Va bene. Sì. Ogni tanto ci vuole un po' di narcisismo. Anche Paolo in regia metto sì, è venuta bene. Ciao Enrico e ciao Amedeo, come al solito bravissimi, siete un duo eccezionale, mi piacerebbe ascoltare poster di Baglioni. Perché no? Luciano Già Brandizzo, sì. Va bene, dai, la mettiamo in programma per forse già anche domani sera, Tu segui sempre Casa Peretti tutti i giorni, lunedì, venerdì, 20 alle 21. Ciao Luciano, grazie. Poi. Arrivano anche gli altri messaggi.
questo, ritornati dal bellissimo weekend all'Arena di Verona con il concerto del mitico Claudio. Bacia Enrico da Alfonsino e Germano. Ciao ragazzi! Ciao! Che belli che siete, eravate anche nelle prime file. Bravi, perché la musica va ascoltata ma anche l'artista va visto bene, perché se mi sto impiccionare lassù vedo una cosina alta così e per vederlo nello schermo sto a casa. Bravi! Viva casa di Enrico Peretti. Un saluto al maestro Medeo, Giovanni Alessandria. Grazie Ciao Giovanni! Buona serata e benvenuto. Nel frattempo andiamo a leggerli tutti. Ciao Casa Peretti, ciao Enrico Peretti, ciao Medeo Grillo, siete grandi. Faccio gli auguri di buon compleanno alla mia nipotina Anna Chiara Capone di San Vito dei Normanni, Puglia. Auguri per i tuoi 31. Antonio Primicelli di Valta, 31 anni che esisto e do fastidio. Ma questa foto è bellissima. Questa frase mi piacerebbe tatuarmela a me. Non col 31 ma qualcosina in più, ma proprio un decennio, come direbbe Minghi, decenni. Ciao Casa Peretti, buona serata, bravissimi. Bentornato a Medeo con la sua bellissima voce, Michela da Torino. Ciao Michela, grazie e buona serata anche a lei. Chissà che canzone cantiamo dopo, è già sotto che gira. Buona settimana a tutti voi da Miche, Giuse, Irene, Nala. Ciao! Ciao Miki! Ciao Giuse! Belle Irene, Nala! Bravissimo Enrico nell'esecuzione della donna cannone. Complimenti, Luisa da Lusernetta. Grazie, non è che ci siamo tenuti per mano, perché stava battendo la manina qua, poi Partiva il tempo. Sì, non l'ho preso per me, cioè sia chiaro. Ciao Luisa, ciao Lucernetta, grazie! Buona serata da Cristian e famiglia, sempre con sorriso. Voglio, buona puntata, sono passato a piscina. Enrico, hai visto? Sì, a piscina. Non ho visto a piscina. A Calenghe. Sì, ho visto, ti ho salutato. Ciao Medeo, che bello sentirti cantare, bravo, buona serata a tutti, ci fate tanta compagnia, questo è importantissimo per noi. Ciao, Rosalia. Non Rosalia. Grande Amedeo, Rossetto e caffè, mi faresti ascoltare Con me di Murolo e Mia Martini? Viva Napoli, grande Casa Peretti, lo dice Laila. Sì, ti faccio io Mia Martini. Possiamo. Imparo io la parte di Mia Martini. Oh, che soddisfazione. Ciao Enrico, approfitto, visto che c'è il bravo Amedeo, questa sera se possibile ascoltare la canzone che avevo richiesto tempo fa di Domenico Modugno, Tu sei una cosa grande, grazie di cuore, Nenata di piscina. Ce lo siamo volati questo messaggio ragazzi, però non lo voleremo più, lo metto in programma e ti chiedo scusa, ok, umilmente scusa. Ciao Renata, vediamo cosa fare, vai. Prossima volta che c'è Amedeo ricordati Amedeo, Sì. Buona serata a tutti da Sandra. Ciao Sandra. La scritta blu di Rete 7 col cielo blu di Luserna San Giovanni. Credo che sia Luserna, Riconosco quell'antenna là. Ciao da Rosso Pachino, grazie per la bellissima serata di sabato, in particolare un grazie gigante da Enrico, saluti da Manuele, Concetta e tutto lo staff. Ricordo che sabato prossimo replichiamo. Non abbiamo ancora locandina ma arriverà domani, una grande serata sabato sera, Rosso Pachino. Tanti amici sono venuti a trovarmi, è stato bellissimo. Per di più sabato prossimo ci sono io che canto, io che vi faccio ballare, ma c'è anche la zia Marta che vi farà divertire. Bellissima canzone, torna un po' indietro regia per favore. Bellissima canzone e pensare che le radio non l'hanno mai fatta sentire. Addirittura. Non è vero questo qua, è vero. Ma non è vero, È vero, dai. è vero. È vero? Se n'è lamentato proprio lui in una trasmissione Si è televisiva. arrabbiato lui? Questo è un mito. Chi? Questo è un mito. Paolo in regia, è un messaggio per Paolo quello. Sto cantando con voi, grazie per la compagnia. Ciao da Elena. Grazie Elena. Paolo, secondo me ci siamo volati un messaggio abbastanza lungo, quello prima della foto che ti ho detto di tornare indietro. Fai una ricerca perché altrimenti poi mi scrivono a me in privato che non le abbiamo mandato un messaggio e si arrabbiano. Andiamo avanti, grazie Elena, sto cantando con voi, bene. Anche noi stiamo cantando per voi e anche un po' per noi. Luna, grazie Enrico, mi hai fatto sognare con questa bellissima canzone. Ti confermi sempre un grande artista, complimenti da Concetta. Grazie Concetta. Era quello di Rosso Pachino, grazie. Merci beaucoup. Buona serata Enrico, oggi un po' di funghi, è sempre bello sentirvi con le belle canzoni. Complimenti a tutti voi, a Casa Peretti da Piero L'Alpino di Gressonei. Grazie Piero, viva gli alpini. Come tutte le sere, ripeto, ma importante. Legga lei. Ciao amici di Casa Peretti, ciao a te Amedeo ed Enrico. Io volevo solo dire che non sono mai stato lasciato, ho sempre lasciato io.
Comunque sono un uomo gay che dopo ha avuto una brutta esperienza, ma non credo più nell'amore vero. Enrico da Collegno, viva Casa Peretti. Enrico, No, Enrico no. No, l'amore vero. C'è sempre una possibilità. Ma non puoi né crederci né non crederci. Perché l'amore vero è dietro l'angolo. Quindi che tu ci creda o no, se lui ti incrocia, se i tuoi passi incrociano i passi di un uomo che il destino ha voluto, hai capito, no? E volevo prenderla bene, ma il destino ha voluto fartelo incontrare. Non puoi non crederci. Bentornato Amedeo, adoro le canzoni napoletane, lo dice Lilli. Grazie. Ciao Grazie Lilli. Lilli. E poi Amedeo sul napoletano ha qualcosa in più. Ha questa pronuncia non perfetta, Grandissimo. Che te bozio. Amedeo grandissimo, non direi che sono neanche un vedesse di Sander Rutto. Comunque con Salta Vinci, serata bellissima, grande anche facci leggere. Mi ricorda, allora aspetta, che appena cantato Amedeo mi ricorda Pensiero stupendo della musica. Allora praticamente sì, hai ragione, la canzone di Salda Vinci un po' ricorda Pensiero stupendo, però vabbè, chi siamo noi per giudicare? Nessuno. Andiamo avanti. Ciao Milena, grazie. Vorrei che cantasse Sabato pomeriggio di Claudio Baglione. Non andiamo in onda il sabato pomeriggio. Dal lunedì al venerdì dalle 20 alle 21. Sabato. No, stiamo scherzando, la mettiamo in programma, però firmatevi i messaggi, altrimenti non si può neanche fare la dedica. Ma è nella scritta che mettiamo dietro chi facciamo uscire. Dai ragazzi, non costa niente. Un vostro nome, inventatelo anche, ma almeno. Grande Amedeo, hai cantato il brano di Salda Vinci, brano che piace tantissimo alla Ferilli e che spopola nelle varie radio. Buona serata da Bettatino. Si vede che da quando si è lamentato. Grazie. Da quando si è lamentato. Ok. Sì, vai regia. Voglio vedere anche quell'immagine lì. Allora, ciao Amedeo, solito bravissimo, siete un eccezionale. Mi piacerebbe poster di Baglioni, Luciano, di Brandizzo. L'abbiamo già letto quello lì. Beh, però così ce l'ha ricordato. Metti che poi lo dimentichiamo, ne ha mandati 2. Ok. No. Regia, vai. Perché tra i tanti ospiti che sono venuti sabato a Rosso Pachino ho avuto il piacere immenso di conoscere gli Spaghetti Sound. Allora, che Spaghetti Sound, che sono sabato 5 ottobre, quindi potete venire a Rosso Pachino a sentire me, o altrimenti andare a sentire gli Spaghetti Sound a Torino in via Monginevro 155, un repertorio di musica italiana dal 1960 al 1990, tante belle storie musicali, pop, funk, rock, dance e tanto altro, con persone stupende, quindi andate all'Osteria del Tramviere. Ciao Enrico, un saluto con la nostalgia di tante serate trascorse con te in allegria in Valpellice, un ricordo da Mede, Titti e Gianni. Ciao Mede, ciao Titti, ciao Gianni. Sì, ho cantato tanto in Valpellice, sì. Anche non solo cantato, perché si parla di allegria, quindi insomma la Valpellice è la mia terra, è la mia casa. Complimenti alla regia per le immagini, Micchi da Novara. E guarda Paolo, fai salti di gioia al Paolino. Grazie mille per la richiesta, grande Amedeo, grande Enrico, un abbraccio, grande Stefano, Gabriella e la piccola Milli. Grazie. Ciao! Voce stupenda Amedeo, bravo, grande Enrico, un bacione Enrica da Rivalta. Grazie Enrica. Ma quanti siete stasera, che bello! Siete bravissimi, complimenti a Amedeo da Mara e Gianni. Grazie Mara, grazie Gianni, chissà chi sono. Ma, brava gente. Ciao carissimi, buona serata da tutti noi. Ma il fiume dei nomadi me lo sono perso? No, è che non la so proprio, quindi la sto imparando, l'ho già ascoltata 2 o 3 volte. Datemi sempre tempo un po', per le richieste, quelle che so le faccio anche il giorno dopo, quelle che non so non posso improvvisarla. Siamo dal vivo, le cose vere, cerchiamo di dare comunque il meglio, quindi dateci un po' di tempo. Signore e signori, ha condotto la puntata Enrico Peiretti. La regia del nostro Paolo Paolino. Il mio amico, il super Amedeo Grillo. Se volete rivedere questa puntata, canale 83 già alle ore 9:30, giusto? 21:30. Altrimenti questa notte alle ore le 4:15. Fa piacere perché sei dormire, svegliate su YouTube. Sei preparato. Ma che YouTube? 4:15 Rete 7. Pure là, non lo sapevo.
A domani, ciao, grazie. Comunque fate voi quando volete guardare, sapete dove guardare, non c'è problema. Io ti adoro, Medeo, ciao. Buonasera a tutti. Buonasera, Arrivederci, buonasera. alla prossima. Alla prossima, buonasera. Io. Aspetta una domanda.